Ciao! Si sta costando via! Ci sta costando via! Dai, ci sta costando via! E' un po' di due! Rex, buona mano! Non vuoi avere un tempo! 23 mezzo qua! E adesso è patto che manda! Cio, è stato costruito per il vento qua! Hai certo piede? Hai fatto che ti fa? Vai Pippo! Vai Pippo! Vai Pippo! Vai Pippo! Provaaaa! Acce! Dai Pari! Guarda il po', buona la mia stifo! Cio, non so se prego la banale! Quasi Pari! Quasi Pari! Vai Pippo! Dai Pippo! Non so, non so! Stasciugate! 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 Un! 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 Bravo! Dai Pippo! Dai Pippo! Dai Pippo! Non so! Pietro ha provato, ha provato Pietro ma ha provato Pietro.